Come è che accadde a me, chiede a te, chiamate un bel casino, e anche se l'arrivò per tutti i trenta d'arri. Ti ti lascio ferma, senza potersi scorti, o sembra bene che soggiorno per tanta gente, alle emozioni come abbia Natale e regali, e quando i tuoi canzoni hanno in mente, ho un gruppo di trenta d'arri, con l'arte uguale. E se ti usi a base a mettere in freddo, con le mezze, perché tra le fie e tutte le foresti ho messo a scarsa il posteggio. E anche se crediamo a questo che non è freddo, sono tutti sangue, cucci piccini, che mi mandano ci vedo. E si comincia con gli abbrassi, a noi vuoi, che si scomentano il voto di Vimbum, in tutte le botteghe, tra i suoi gassi e i corneti, hanno appeso i nostri ciumi. A te ha cominciato a cremire di gente in tutte le vie, e gli altri venivano da tutti i frasi, come Arpigela, come fai io. Se però dimmi bene, che sono anche i curiosi, un gaffino straniero, perché quello che ne unisce anche, vuole un affetto vero e sincero. Un po' sta tutti insieme, festeggiati e contenti, e non servano tante parole, quando chiammo io i giudicenti. Così partimmo a vestire quel capo, estrense si crocchi e issa si cristi, di base di sera, di sangue, fra swing, rossi e piscini, tutti insieme misti. Ogni volta le sprecciumelle, di chi non li ha mai visti, tra veterani e i giudicini, con una spreccia di partì. Anche se strensemo tutti in giuati. Gente di ogni genere, di tutte qualità mai viste, perché le varasse cucina, fai le sue interviste, e poi accardino al cagliere che sanno lì, insieme alla trabanda, si batte le mani, e il casino sentano fino a s'andare. «T'è la cagliere, t'è la cagliere, ma come bella, è bella come il suo, e tutti che è in fermento, finché prima che non veniamo a usare». A mezzogiorno, poiché, chi divide i panini in questa banchina, chi attraversa o va d'audino in cantina, e chi qua famiglia o se stranze in cucina. E poi succede che qualcuno o comincia un po' a strantare là, ma due o se ritroviamo tutti, perché ho il ritorno da fare. Tante volte la gente cresce nel pomeriggio, come i miei nonni, che vengono a veder portato Cristo dal figlio, gente descarsa, piccina in paletta, chi sono in santo ambregio che ti aspetta, si ammugiano tutti in tenta mia, anche solo per poco che ti è in passata. Vedete arriva i figli di fianza in casa, è un'emozione che mai passa, un'effagia in cuore, come l'arriera, ballano i Cristi e cantano tutti, un'emozione della scuola. E noi contenti finiamo il processo, camminiamo di corso al barruccio a bevevo il cassù, fino a un briega di allegria da non fare la ciu, a cantare il ritornello di trilli, figgete suoi notti a brasse dei belli brilli. E fino a qualche anno fa, non sentiamo, direi, perché continuiamo a festeggiare in Cipra. Ma credi, mia moglie, che penso, che ho anche gli occhi, e mi chiamano le lacrime, grosse come gli occhi, anche io non sa niente di questa magia, a chiedere in cattina, a lasciarsi dormire senza piazza. Anche con un amore, mi seri io e ti dormi qualcuno, e preghi io che possa tornare un po' di tempo buono. E vorrei sentire su una banda e sentire ballare i canti, voglio sentire ciamare venire i Cristi e santi. Sentirei il profumo di tutte le tue, e anche voglio cantare tutte le ue. Voglio sentire la gente battere forte le mani, quello bellino di Varasinga oggi facciamo. e so che dai cibeli ai cibrutti da ormai brichi anche cantiamo tutti. Da un cifurbo e un ciburino abbiamo tutti su due se mago, con la compagna che se siamo distanti, per strendite forte cattini, strendite tutti quanti, e tenite a mente per tutta giornata, perché senza di ti, ne come mia base, senza i molti e senza umano. mi stamattina mi sono lasciata finta con il papà, perché io stesso vorrei rendere grazie a quella piccola madonna, perché in casa è stata in un po', anche se a Porta Verde, a Porta Serena scusami, lei incorpò il cuore, ma da Sibio so che lei lo sa, che hanno visto arrivare mio papà. quello che mi vi mando, vuole un po' di emozione, che possa rendere il vostro giorno un po' di voi. non, vai! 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 non ! Grazie a tutti.